1, 2, 1, 2, 1, 2, cha, cha, cha Frate copriti che fuori piove Occasioni qui ce ne son poche Mi parli di quello che hai fatto Nulla di più falso della tua faccia da poker Siamo a Riccione e ci siamo perché c'è la notte rosa Ma stare qui davanti sotto il sole È proprio una dimostrazione meravigliosa Sotto il sole, sotto il sole di Riccione Buongiorno a tutti, ciao, ciao Federicia Ciao, buongiorno a tutti Ci troviamo in questo momento in Piazzale Roma A Riccione, no? In fondo a Viale Ceccarina Pink Like DJ La notte rosa che comincia in questo momento Comincia questa sera un po' dappertutto Grazie a tutte le persone qua a Riccione Ci sentiamo, ciao Ciao, ciao Wow Buongiorno a Ferreri Ciao E' questo bene, show me what you want